Carissimi amici, buonasera. Oggi è il 17 marzo 2018. L'Italia legale festeggia oggi un falso storico, l'Unità d'Italia, il primo giorno dell'Unità d'Italia. Perché? Perché il comandante delle forze di assedio a Civitella del Tronto il 16 marzo mandò un telegramma a Cavour. Il 16 marzo 1860 mandò un telegramma a Cavour per comunicare che Civitella era caduta. Cos'era successo? Era successo che il comando di Civitella aveva detto che deponeva le armi, però non c'era stata nessuna riunione dello Stato Maggiore di Civitella, e quando la sera del 16 marzo ci fu, tutti gli ufficiali dissero no, qui nessuno può capitolare senza ottenere delle garanzie che i piemontesi non vollero dare. E allora fu comunicato ai piemontesi che la resistenza continuava. Per cui, mentre Cavour il 17 mattina, gongolante, proclamava la caduta di Civitella al Parlamento subalpino, al Parlamento del Regno di Sardegna, e la proclamazione del Regno d'Italia, con Vittorio Emanuele II come re di Sardegna, che diventava secondo come re d'Italia, per cui non si capisce questo bisticcio numerico, frutto solo dell'arroganza piemontese. A Civitella si continuava a combattere, e si combatté per 3 giorni. L'ira del Cavour fu tremenda, la cattiveria dei comandi piemontesi fu peggiore, perché minarono la fortezza, utilizzarono le minacce, i ricatti e il tradimento, e il 20 marzo Civitella fu costretta a capitolare. Appena usciti gli ufficiali comandanti e quelli che erano ritenuti i maggiori responsabili della resistenza, a Porta Napoli furono fucilati senza processo. Questa fu la prima onta dello Stato unitario. Noi oggi siamo a ribadire un principio, il principio dell'onestà e della legittimità, e in base a questi principi noi continuiamo a resistere, perché oggi non si può parlare di altro se non di resistenza all'omologazione ai principi scaturiti dalla modernità, tema molto appropriato ed è il tema che sarà dibattuto in questa sede. Io voglio essere sintetico. Purtroppo la prima presentazione doveva essere fatta dal dottor Catenacci per questo opuscolo che l'Associazione Nazionale Ex Allievi della Muzzatella fa a Milano. Per motivi di salute il dottor Catenacci è stato assente e mi ha incaricato di presentare brevemente questo opuscolo che è stato realizzato da me e dal dottor Catenacci. È un opuscolo che cade in modo molto appropriato, perché parla della resistenza, parla della resistenza di 20 uomini. Di cosa parla? Parla di un corpo di volontari che esisteva nel Regno delle Due Sicilie e che era il corpo degli artiglieri litorali. Ora, il Regno delle Due Sicilie aveva una conformazione geografica per cui la maggior parte era sul mare, e c'erano questi artiglieri lungo tutte le torri di avvistamento, lasciateci dall'eredità storica, che facevano questo servizio di volontariato. A Civitella erano stati designati 24 uomini originari dei dintorni che dovevano accorrere in fortezza al momento del bisogno. Nel settembre del 1860, quando si consuma la dissoluzione violenta del nostro regno, del Regno delle Due Sicilie, a Civitella accorrono in fortezza 20 uomini. Nel marzo del 1861 escono 20 uomini che facevano parte del raggruppamento degli artiglieri litorali. Nel marzo del 61 escono dalla fortezza di Civitella del Tronto 18 artiglieri litorali. Cosa significa? Ne mancavano 2. Forse erano morti, forse erano diventati disertori. Fatto sta che ben oltre il 90% della forza che componeva il raggruppamento dell'esercito dei litorali, degli artiglieri litorali, fu presente dall'inizio alla fine
della guerra di resistenza ai piemontesi. E questa è un'altra pagina totalmente sconosciuta nella storia sia militare che civile del nostro paese. Ecco, quando finiremo il convegno, tutti i presenti sono venuti pregati di passare qui e ritirare una copia, perché è un opuscolo veramente che parla, riproduce in facsimile l'ordinamento voluto da Ferdinando II, la dislocazione in tutte le parti di marina del regno degli artiglieri litorali e il numero che li componeva. È una cosa estremamente interessante che ci fa riflettere. Oggi sono stati creati tanti corpi di volontari. Il regno delle due Sicilie era all'avanguardia, non aveva nulla da insegnare a questa modernità. Fatta questa premessa, altre due considerazioni. Dopo di me ci sarà il dottor Riccardi, che commemorerà il grande, il valoroso comandante dottor Salemi, morto l'1 novembre dello scorso anno, una figura eccezionale che è mancata a tutti noi l'abbiamo conosciuto, e quindi vale la pena veramente aprire questo convegno proprio nello spirito della comunità tradizionale, una comunità di morti e di vivi uniti assieme nei nostri principi. Io purtroppo mi devo assentare perché, vedete, noi abbiamo un movimento veramente spontaneo. Come sapete, ogni anno noi celebriamo la Messa Tridentina, che domattina sarà celebrata alle ore 9:30 nella chiesa che è subito qui vicino al monumento. È una chiesa settecentesca, molto bene. Ecco, Monsignor Barreiro, che è stato il nostro cappellano militare, e quest'anno lo abbiamo ricordato perché è morto esattamente nell'aprile dell'anno scorso, un uomo di grande valore, voleva che la messa si celebrasse nella chiesa, e finalmente abbiamo ottenuto il permesso del vescovo, il permesso del parroco di celebrare la Santa Messa nel luogo idoneo a che essa sia celebrata. Quindi domattina alle 9:30 nella chiesa qui vicino. Io dicevo, mi devo assentare perché quest'anno viene un benedettino che studia a Roma, proviene dagli Stati Uniti, ma è irlandese. Si chiama, ovviamente, come tutti i buoni irlandesi, Padre Patrizio. Oggi è San Patrizio, per cui questa sera lo festeggeremo come merita, perché è un giovane, parla poco l'italiano, però quel poco che serve a farsi capire, e ha detto: vengo volentieri da voi perché voi siete borbonici. Ora, all'estero, borbonico è un sinonimo terribile, ma allo stesso tempo è il sinonimo della resistenza feroce. Sì, perché noi siamo feroci contro tutto ciò che ci circonda. Io ieri sera ho assistito alle celebrazioni di quella tragedia che avvenne 40 anni fa, e allora assistere all'apologia di terroristi che si sono macchiati di sangue, di 5 poveri uomini che servivano in uniforme dello Stato e di un uomo di Stato, grida veramente ribellione. Cioè, io mi ribello, io sono feroce. Ecco perché, anche per questo io sono tradizionalista. E allora mi devo aspettare perché devo andare a Teramo, si sacrifica, arriva col pullman, doveva partire questa mattina, però una sua amica stava partorendo, c'erano dei bambini, e doveva assistere la partoriente per benedire il bambino, per battezzare il bambino, per cui ha dovuto prendere il pomeriggio alle 4 il pullman da Roma. Quindi un sacerdote che si sacrifica, che affronta come noi affrontiamo questo incontro, cioè una missione di sacrificio, una missione di pellegrinaggio. Questo è il vero spirito del cimitero del trono. Una volta l'anno si può e si deve fare. Un'ultima considerazione, anzi ultime due. Dopo il dottor Riccardi ci sarà la presentazione del movimento Sud e Civiltà, fondato dal dottor Edoardo Vitali, e la presentazione sarà fatta dal figlio. Mi piace molto questa trasmissione, questa consegna del mandato, perché Cimitera del Trono, se dobbiamo fare un'analisi raffinata, e il professor Caucci è testimone, nasce dalla grande intuizione di tracciare la rotta del tradizionalismo dall'avvocato Silvio Vitali, padre di Edoardo Vitali e nonno del giovane dottor Vitali. Tante volte il professor Caucci mi ha raccontato come conobbe attraverso la rivista
l'avvocato sindacale, corregge se sbaglio, giovane allievo ufficiale a Lecce, gli viene data questa rivista, questo è il nostro mondo, da Giovanni Allegra, altro militante di Cimitero del Tronto, purtroppo grande tradizionalista siciliano. Questo è il nostro mondo, queste sono le nostre idee, questa è la nostra grandezza. Un seme che viene tracciato. Parliamo del 1960, 61, 62. Quanta strada è stata fatta da allora? Quanto cammino abbiamo fatto? Ecco, questo è il nostro spirito. Questa è la nostra, lo dico proprio con modestia, questa è la nostra forza. Siamo veramente indipendenti da ogni forza, anzi, noi viviamo come il Santo Benedetto Lauro, della carità, della povertà, non abbiamo chi ci finanzia e non vogliamo essere finanziati da nessuno, perché lì comincerebbe il nostro condizionamento. Però siamo circondati da tanta generosità. Chiudo con un'ultima cosa. Noi abbiamo sempre detto che la domenica, ricordando tutti coloro che ci sono venuti al cimitero del Tronto e che ora sono nella patria celeste, abbiamo sempre ricordato i martiri della tradizione, che è un concetto che ci viene dal canonismo, dal tradizionalismo spagnolo. Ebbene, la provvidenza è veramente grande. Mia nonna mi ha insegnato ad avere una fiducia illimitata e totale nella divina provvidenza. I martiri della tradizione. Ora abbiamo trovato un martire della tradizione, secondo la tipologia voluta dal canonismo napoletano, il conte Troiano Marulli, ex allievo della Luisatella nell'ultimo corso del 1860, regnando Francesco II. Nel 1874 va col conte di Caserta a combattere assieme ai calvisti in Spagna, perché la bandiera è identica. La battaglia era contro lo stesso liberalismo, contro lo stesso modernismo, contro la stessa modernità, e muore nella battaglia di Irun. Quindi noi abbiamo un caduto napoletano sul quale approfondiremo sempre di più la conoscenza. Come lui, ce ne furono altri, per non parlare dei requetés italiani accorsi in Spagna nella Cruzata nel 1936. L'anno prossimo è il 40º di quella vittoria, che noi ricorderemo come momento propedeutico ai 50 anni di Cimitero del Tronto. È una meta non da poco, di un movimento spontaneo, di un movimento non organizzato, basato soltanto sulla nostra comune buona volontà. Grazie di essere presenti qui fra noi e cedo la parola.